Oggi faccio il video di Carmen Zara e Daniele De Martino Aspetta, non è la prima volta Incominciamo, lasciate un bel like e iscrivetevi al canale Aspettate Che qua non mi si fa con questi telefoni di mia mamma E la Daniele sta facendo le corne Che stai facendo? Non è che stai facendo? Che messaggio? Che messaggio? Sei bellissima Che stai bellissima Carmi, carmi Raga non fate caso Questo fate caso che ho un microfono E poi me lo devo comprare il microfono Basta questa sera Non cercarmi ancora Non voglio parlare con te Merdi sotto il cuore C'è che ruga il suo amore Non c'è speranza per te Non mentirmi ancora Che ho brutta sera Mi sono scordato Io faccio sempre la parte di Carmen Zara Faccio sempre la parte sua Certo tu te la prendi e poi la lascia Come ci mettiamo Come ci mettiamo Una prima mottica Che il nostro canale in te lo stesso A me scusse solo A me scusse solo A me scusse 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 A volte mi basta che è chiuso con me Ragazzi, non so se vedete Andiamo a cuciare insieme Non sono una scema, ti giro il tuo cuore Non meriti niente da me Quanto ci sto male, ti attaccio la vita Naci tutto, non siamo me Se sono un mo, la mette, che sono un stronzo Capito, matto, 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 matto Capito, matto, matto Capito, matto, matto, matto Spagnato, si torna con te Mello è un voto Ormai si sa padegna I'm a scusa, ti attaccio la prima volta Capito, matto, matto Capito, matto Capito, matto Capito, matto Capito, matto Succia Capito E' bella farmi ancora, vero? Anche Daniele, eh? Non bacio la differenza, se no, perché è bello. Perché faccio sembra che parto il donno? Non lo so. Sono stanca delle tue promesse, stavo a te ma basta che hai chiuso con me, ma stai si regolando, perché c'è la sua mamma. Lo so che ti manca e sto sicuro che la notte non durma perché è il dolore troppo, ma piense. Quando ti spieghi una traccia. Ma quando ripetisco una traccia... Ecco, ho detto che pensi sempre, Daniele. Guardate che pensi sempre, Daniele! Certo, la tua picchia è l'asta, come fai? La tradisci, scusa, ma devi fare di nuovo città con lei. Dani, non si fa così. Sto buono, Dani, hai visto? Dani, non ti dicono queste parole. Non è stronza, vedi? Cioè, manco tu sei, però non ti dicono. Ok? Che è successo. Ah! Se volete leggere ve lo faccio vedere semplicemente. Fate stop, vabbè, non si può. Deve fare così? Raga, mi vedo io, c'è? Spero che vi è piaciuto. Lasciate un bel like, iscrivetevi al canale e lasciate un bel commento. Mi do grazie. Un bacio. Un bacio. Grazie a tutti.